Ma che te ne fai i tanti che sono uccati, merda Digo Ma cosa combina? Beissimo Saludiamoli tutti quanti What is that? Is that a fucking mermaid? That's a pretty You're a queen Now si fai il 2020 e me No, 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 no No, no, no No Ma che ma fa il giro Già il super Che io stai in Grazie a tutti.